Derby vietato ai deboli di cuore, quello odierno, dove in palio ci sono punti pesantissimi in ottica playoff. Dal Pala Pansini di Giovinazzo, buon pomeriggio da parte di Gianluca Valente. Out anche per problemi di natura fisica, attenzione Di Benedetto, l'ha puntata in qualche modo Lupinella, Mirko Lupinella in profondità verso Espindola, palla termina in rete, fallo in attacco da parte di Espindola ai danni di Di Capua. Gioco fermo, calcio di punizione in favore del Giovinazzo. Di Vanei, Di Fonso, errore nel controllo, rimedia Palumbo, Di Fonso, distinto, allontana Lupinella. Corner che si accinge a battere l'argentino in maglia numero 10. Ancora Palumbo, da posizione decentratissima, beffa Lupinella per l'1-0 del Giovinazzo. Giannace e la palla termina in rete per il pari del Taranto. 1-1, fase concitata del match dove sono tanti gli errori. È partito Di Fonso, taglia in diagonale il campo, Di Fonso, palla in mezzo e poi la rete di Flavio Fanfulla. Il tap-in del bomber maglia numero 9 coglie impreparato Lupinella per il nuovo vantaggio del Giovinazzo. Tanche, ancora per l'argentino, la puntata, la deviazione di Lupinella allontana e Espindola il pericolo. Quinto, sbaglia tutto, Di Fonso si gira, palla deviata in calcio d'angolo, occasionissima Giovinazzo. Di capo in avanti per Di Benedetto, buono lo stop, bella l'apertura per Barolla, tentativo, il secondo, termina in rete. 3-1 ancora per il 70 con l'esterno, splendida palla per Di Pietro, calcia e centra il palo, sempre Zatsuga, sbaglia tutto Giannace. Di Benedetto fallisce un'occasionissima, tentativo dalla distanza che Di Capua alza in calcio d'angolo. 100 secondi ancora da giocare, sbaglia Lupinella e per Di Fonso è un gioco da ragazzi mettere dentro la rete del 4-1. L'1-1 del Cusmolise con l'Itria, poi il Benevento che vince 2-1 a Roma contro la Lazio. Tentativo adesso di Giannace che termina di poco a lato, ovviamente da confermare secondo i nostri calcoli. Attenzione, Espindola, pallone di poco alto, questo pallonetto, palla in orizzontale persa, contropiede Tanche con una mano Lupinella e ancora Lupinella, poi Di Fonso, il tentativo ancora strepitoso Lupinella. Di Pietro, bella apertura per il tentativo di quinto e spaccata, bravissimo Di Capua. Espindola, limite dell'area di rigore, arriva allo scarico, la deviazione, ancora quinto, di poco al lato. Lupinella, tutto regolare, caduto per terra Di Fonso che adesso recupera palla, prova a ripartire Di Fonso, palo interno clamoroso. Zatsuga chiuso da Di Benedetto, bella palla per Di Pietro, ancora Zatsuga, un varco c'è, traversa esterna di Zatsuga. Di Pietro vede il da farsi, serve Spindola, Zatsuga, una palla vagante trasformata nel gol del 4-2. Lopez perde palla, Tanche mette dentro la rete del 5-2 che a 2 minuti e mezzo sa di sentenza per il defender Giovinazzo. Lopez scambia con Quinto, Espindola, sterzata, apertura per Di Pietro, palla in mezzo con una mano determinante di Capua. Di Capua cerca Di Benedetto di testa e Di Pietro, dopo essersi fatto una bella corsa, evita la sesta rete. Espindola, Di Pietro, Espindola, apertura per Zatsuga che fa doppietta personale per il 5-3 a 26 secondi dalla fine. Espindola prova a girarsi, cade, tutto regolare, spinta di Zatsuga ma la palla termina comunque in rete. Salvatore Di Benedetto per il 6-3 e con il conforto della sirena che decreta la vittoria del defender Giovinazzo che si aggiudica il derby di Puglia superando per 6-3 il New Taranto.